Quartorico, sono venuto qui in cerca di una storia. Si chiama giornalismo? Questo curriculum è una montagna di puttanate. Ma ho trovato un paradiso sulla terra. È stata una notte impegnativa. Vero, Paul? Oh. E se non hai il room a metterti nei guai? Lo fanno le donne. Pensavo fosse una sirena. Sono dei Connectica. Dai alla larga da lei. È la fidanzata di Sanderson. Prende il sole nuda. Non puoi restare. Le sirene escono al chiaro di luna. Potrebbe sembrare l'allucinazione di un pazzo. Se non mi ci porti tu, andrò con lui. Ma è tutto vero. Questo è un oceano di soldi e c'è gente come me che sa come prenderseli. Non è una cosa illegale? Abbiamo fatto un accordo di riservatezza. Inchiuderemo quel bastardo alla porta di casa sua. Ho una storia per te. Gli darò la caccia. Segui il mio consiglio, non ti immischiare. Megatruffa. Sfruttamento in debito di un paradiso. Questo è il sogno americano. Non esiste il sogno, Chenot. È solo una pozzangra di sangue marcio che si sparge su tutto il mondo. Chenot! Lei è contenta. Non avresti dovuto, buona. Il sedile è andato. Ho avuto una brillante idea. Non dare nell'occhio. No! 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 Grazie.